Nell'ambito del ricco programma dell'estate montevaghese si è svolta ieri la festa dei limoni con degustazioni tipiche presso la Piazza della Repubblica a Montevago, quindi la serata allietata dal gruppo della Smania Addosso con l'esibizione del gruppo degli sbandieratori, quindi a seguire la notte musica con DJ. Oggi è la festa del patrono a Montevago San Domenico ed è prevista una processione con giochi pirotecnici. Giorno 9 cabaret con Gianfranco Iannuzzo al Vecchio Centro e giovedì 10 agosto concerto live del gruppo delle Vibrazioni. L'11 agosto un recital di poesia in lingua siciliana, sabato 12 commedia teatrale Un marito per due figlie curate dal gruppo teatrale del Caos, domenica 13 agosto la prima edizione del VIP Voice Contest 2023 in Piazza della Repubblica, mentre il 18 agosto una serata di animazione con bambini e adolescenti. Il 22 agosto, giovedì, spettacolo teatrale Nella magia delle fiabe. Il clou a Montevago sarà previsto nei giorni 9 e 10 settembre con la grande festa del vino e la degustazione dei prodotti del Belice. San Domenico si rinnova e si rinnova sempre con novità e con aggiunta di idee e per questo va ringraziata l'associazione La Smania Addosso, i ragazzi dell'associazione. Abbiamo avuto veramente l'emozione di una, a parte i mangiafuoco che comunque non solo attraggono i bambini ma anche gli adulti, e poi questo giro per il paese degli sbandieratori con dei costumi d'epoca veramente magnifici e con questo San Domenico che ha sfilato per le vie del paese. Un momento di street food, quindi salsiccia, siccome coincide con la fiera del limone, allora tutto a base di limone, dalla salsiccia al limone all'hamburger al limone alla granita, per poi avere in piazza musica fino alle 3 e poter ballare. Il messaggio è duplice: da un lato i festeggiamenti di San Domenico, dall'altro lato fare in modo che i ragazzi restino in paese, si divertano in paese, non vadano fuori ed evitino pericoli e rischi. Questo è il messaggio che vogliamo lanciare in queste serate d'estate dove tutti escono e vanno fuori e a volte si incappa in pericoli. Dopodiché il giorno 8, che è il giorno della festa di San Domenico, ci sarà la messa solenne e poi la processione a conclusione di questa quasi 4 giornate di festa.